Decorazione da appendere al muro, sottopiatto o semplice decorazione per un mobile, in questo video tutorial vi mostrerò passo passo come replicare questo progetto che richiede pochissimi materiali ed è completamente personalizzabile. Io sono Silvia e vi do il benvenuto o il bentornato qui sul mio canale YouTube. In questo tutorial realizziamo un progetto super versatile e completamente personalizzabile che richiederà meno di 200 grammi di filato e un pannello in legno stampato e tagliato a laser. Una decorazione che io ho realizzato per la parete della mia craft room, ma come vi ho anticipato può diventare un carinissimo sottopiatto, può diventare una decorazione per il nostro mobile se non ci piace il classico centrino. Ma come fa ad essere personalizzabile? Perché il pannello in legno che ho utilizzato è solamente una delle tantissime stampe che potrete scegliere per il vostro pannello in legno andando sul sito dell'azienda che l'ha realizzato per me. Si tratta di Fungolabel, ma ve ne parlerò approfonditamente nella sezione del video dedicata ai materiali. È un progetto adatto anche ai principianti dell'uncinetto poiché utilizziamo solamente i punti base. Catenella, maglia bassa e maglia alta per creare questo gioco di punti che sembra proprio un pizzo lavorato all'uncinetto. Questo progetto andrà a decorare una delle pareti della mia craft room. Fatemi sapere per cosa lo andreste ad utilizzare con un commento sotto il video. Passiamo ora a vedere i pochissimi materiali di cui avremo bisogno e a creare il nostro progetto. E se questo tutorial sarà di vostro gradimento, mi raccomando fatemelo sapere con un bel pollice in su e sempre con un commento proprio qui sotto il video. Pannello in legno stampato e tagliato a laser, realizzato da Fungolabel. Vi lascio il link al loro sito scritto qui sullo schermo e nel box informazioni sotto il video. La stampa la trovate sul sito con il codice V09. Si tratta di un tondo di diametro 15 cm, con già presenti i fori all'interno dei quali andare a lavorare con il nostro uncinetto. Questo è il fronte e questo è il retro del pannello. Questa è solamente una delle tantissime stampe che potete trovare sul loro sito. Una piccola nota tecnica: quando entrate sul sito vedrete pannelli tondi, rettangolari, ma non concentratevi sulla forma del pannello, bensì sulla stampa. Scegliete quella che vi piace di più. Dopodiché da un piccolo menu a tendina potrete scegliere il modello, il formato del vostro pannello. Il filato è fibra 4 color burro di intrecci preziosi, che voi ora state vedendo come un gomitolo grossolano. Perché questo? Perché è un filato che ho recuperato da un precedente progetto e unito ad un avanzo di filato uguale. Quando vi arriva a casa ovviamente non arriva così ma in formato rocca. Trovate tutte le informazioni su questo e tutti i filati di intrecci preziosi sul loro sito, ve lo lascio scritto sullo schermo e nel box informazioni sotto il video. E ovviamente voi potrete replicare questo progetto con qualsiasi tipologia di filato a vostro gusto. Andrò ad utilizzare due uncinetti, un 3,5 per lavorare all'interno dei fori del mio pannello e proseguirò poi con un uncinetto 4,5 perché questo filato, il fibra 4.0 di intrecci preziosi, richiede come numero di uncinetto un 4 o un 4,5, ma la punta di questo uncinetto è troppo grande per passare agevolmente all'interno dei fori del pannello. Quindi eseguirò un primo giro di scontorno del pannello con un uncinetto più piccolo che passi tranquillamente all'interno dei fori e poi proseguirò con l'uncinetto adeguato alla tipologia di filato che ho scelto di utilizzare. Realizzato un cappio con il mio filo, partendo da un foro qualsiasi tra quelli presenti, andrò a lavorare 2 maglie basse all'interno di ciascun foro. Perché questa scelta? In base al numero di uncinetto e alla tipologia di filato che ho scelto di utilizzare, 2 maglie basse all'interno di ciascun foro sono sufficienti per ottenere una lavorazione omogenea. Lavorazione omogenea vuol dire che tutte le maglie hanno lo stesso aspetto.
non ci sono maglie più strette o maglie più morbide. Se utilizzate un filato differente rispetto al mio o semplicemente avete una mano di lavorazione diversa, dovete calibrare voi, in base al risultato che troverete, il numero di punti da lavorare all'interno di ciascun foro. Potreste quindi trovarvi a dover lavorare 2 maglie in un foro, 3 maglie nel successivo, una maglia, 2 maglie, insomma una sequenza di punti differente. Ma a prescindere dalla sequenza di punti che andrete ad eseguire, per poter proseguire nella lavorazione, al termine del giro all'interno dei fori dovrete avere un numero di maglie pari come base. Vado quindi ad entrare all'interno di uno dei fori con il mio uncinetto. Pongo il cappio sull'uncinetto e porto il filo attraverso il foro. Prendo poi il filo e blocco il tutto. Rientro all'interno dello stesso foro, prendo il filo e lo porto attraverso. Carico il filo sull'uncinetto e lavoro un punto basso. Mi sposto nel foro successivo dove ripeto gli stessi passaggi. Proseguo quindi lavorando 2 maglie basse all'interno di ciascun foro fino ad arrivare qui, al termine del mio giro. Per completare il giro allunghiamo l'asola, sfiliamo l'uncinetto e tagliamo il filo. Sfiliamo il tutto e poniamo il filo su un ago. A sinistra abbiamo il punto con il quale ci siamo agganciati al nostro pannello e accanto il primo punto basso completo lavorato. Entriamo da dietro sotto ad entrambe le costine di questo punto e portiamo il filo con noi. Torniamo poi indietro all'ultimo punto basso lavorato, questa volta passando al centro tra le 2 costine, e portiamo così il filo sul retro del pannello e lo andiamo a bloccare sotto le maglie appena lavorate. Questo sarà il risultato che andremo ad ottenere. Realizziamo un cappio con un nuovo filo e scegliamo una maglia qualsiasi tra quelle presenti. Cambio il mio uncinetto passando a un 4,5, il numero più adatto a questa tipologia di filato. E con l'uncinetto passo sotto ad entrambe le costine di una delle maglie presenti. Pongo il cappio sull'uncinetto e lo porto attraverso. Prendo il filo, blocco il tutto, dopodiché vado ad aggiungere 3 catenelle. 1, 2 e 3. E con l'uncinetto vado a rientrare qui, nella maglia attraverso la quale ho portato fuori il cappio. Rientro e lavoro un punto basso. Si formerà così una sorta di mini archetto. Salto il punto successivo e vado nel seguente, dove lavoro una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa nello stesso punto di base. Questa sarà la sequenza di punti che dovrò ripetere per tutto il mio giro. Salto la maglia successiva, vado nella seguente. Maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa nello stesso punto di base. E proseguo con questa sequenza di punti fino al termine del giro. Se abbiamo lavorato correttamente, sul penultimo punto disponibile del giro avremo il nostro ultimo archetto e l'ultimo punto del giro sarà quello che ci avanzerà per poter completare la nostra sequenza di punti.
poiché sappiamo che dopo ciascuna sequenza che forma un archetto dobbiamo sempre saltare il punto successivo. Chiudiamo questo giro e cominciamo direttamente il successivo. Con l'uncinetto andiamo sotto al primo archetto che abbiamo lavorato in questo giro, composto da maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa. Passiamo sotto le catenelle, prendiamo il filo e chiudiamo con un punto bassissimo. Dopodiché passiamo nuovamente sotto le nostre 3 catenelle che formano l'archetto, prendiamo il filo e lavoriamo un punto basso. Fatta la maglia bassa, aggiungiamo 2 catenelle che sostituiscono un punto alto. Aggiungiamo ora 3 catenelle. Ci spostiamo sull'archetto successivo, dove andiamo a lavorare direttamente un punto alto, passando sotto alle catenelle che abbiamo lavorato nel giro precedente. 3 catenelle di separazione e lavoriamo un punto alto sotto all'archetto successivo. Carichiamo il filo, passiamo sotto le catenelle, punto alto. Questa è la sequenza di punti che dobbiamo ripetere per tutto questo giro. Lavorata la maglia alta, aggiungiamo 3 catenelle di separazione e ci spostiamo sull'archetto successivo, al di sotto del quale lavoriamo un punto alto. 3 catenelle di separazione, archetto successivo, punto alto. Proseguiamo in questo modo fino al termine del giro. Lavorato l'ultimo punto alto, realizziamo le ultime 3 catenelle di separazione e ci spostiamo qui, sulla sequenza di punti con la quale abbiamo cominciato questo giro. Abbiamo lavorato maglia bassa più 2 catenelle per sostituire un punto alto. Entriamo qui, sulla seconda catenella, quella più in alto. Prendiamo il filo e chiudiamo con un punto bassissimo. E cominciamo direttamente il nostro prossimo giro. A sinistra abbiamo un archetto, vi passiamo all'interno e lavoriamo maglia bassa, 3 catenelle di separazione e un punto basso. L'avete riconosciuta? È la sequenza con la quale abbiamo cominciato il nostro progetto. Ci spostiamo nell'archetto successivo dove ripetiamo la stessa sequenza. Punto basso, 3 catenelle e un punto basso sotto lo stesso archetto. Proseguiamo in questo modo lavorando una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa sotto ciascun archetto fino al termine del giro. Lavorata la nostra ultima sequenza sull'ultimo archetto disponibile, concludiamo questo giro e cominciamo il nostro ultimo giro di lavorazione. Con l'uncinetto andiamo direttamente qui, sotto la prima sequenza di punti, il primo archetto che abbiamo lavorato per questo giro. Passiamo sotto le catenelle, prendiamo il filo e chiudiamo con un punto bassissimo. Dopodiché torniamo nuovamente sotto l'archetto e lavoriamo un punto basso. E a seguire 2 catenelle. E sempre sotto lo stesso archetto andiamo ad eseguire 3 maglie alte. Una, 2, e 3. E ci spostiamo sull'archetto successivo, dove lavoriamo maglia bassa, 2 catenelle e le nostre 3 maglie alte sotto lo stesso archetto.
ripetendo quindi la stessa sequenza che abbiamo lavorato nell'archetto precedente. Questo sarà il risultato e sono i passaggi che dobbiamo ripetere per questo giro. Ci spostiamo di archetto in archetto, dove lavoriamo maglia bassa, 2 catenelle e 3 maglie alte sempre sotto lo stesso archetto. Dopodiché passiamo al successivo. Proseguiamo ripetendo la nostra sequenza di punti, come sempre, fino al termine del giro. Ed eccoci pronti a concludere il nostro progetto. Lavorata la nostra ultima sequenza nell'ultimo archetto disponibile, allunghiamo l'asola, sfiliamo l'uncinetto e tagliamo il filo lasciandocene un pochettino in più. Poniamo il filo su un ago e con il nostro ago andiamo qui, sotto la maglia bassissima con la quale avevamo chiuso il giro precedente. Passiamo dal davanti sul retro del lavoro e tiriamo. In questo modo la nostra ultima sequenza di punti si abbassa, scende verso la maglia bassa, esattamente come accade a tutte le sequenze di punti successive. In questo modo la chiusura del nostro progetto si mimetizza perfettamente. Non ci resta che voltare il lavoro e bloccare questo filo al di sotto delle maglie. Ed ecco qui il nostro progetto finalmente completato. Come vi ho anticipato nella prima parte del tutorial, può avere tanti utilizzi. Può essere una decorazione per la parete, come farò io, può essere un sottopiatto, può essere una decorazione per un mobile, insomma tantissimi usi e soprattutto richiede pochissimo materiale, meno di 200 grammi di filato e un pannello in legno stampato e tagliato a laser da Fungolabel. Per quanto riguarda l'appendere il progetto al muro, avete visto che non ho realizzato delle asole particolari per svolgere questo passaggio. Vado semplicemente a fissare il mio chiodino sul muro e a bloccare il tutto facendo passare il chiodino all'interno della lavorazione. Vi è piaciuto questo progetto? L'avete trovato interessante? Se è così fatemelo sapere con un bel pollice in su e un commento proprio qui sotto il video. E vi ricordo che nel box informazioni che aprite cliccando semplicemente sul titolo del video trovate tutti i link per i materiali, il pannello di Fungolabel, il filato di intrecci preziosi e ovviamente tutti i miei profili social se avete piacere di seguirmi. E se vi è piaciuto questo video e non volete perdervi i prossimi, se ancora non l'avete fatto e ne avete piacere, vi invito ad iscrivervi sul mio canale YouTube cliccando sull'apposito pulsante sempre qui sotto il video. Perciò con questo nuovo progetto io vi saluto, vi auguro come sempre buona creatività e spero di rivedervi molto presto in un prossimo video, sempre qui sul mio canale YouTube. A presto!